10, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Accenno destro lungo, per sinistra 4, vai! 30, accenno destro, alla chiesa, sinistra 3, vai! Per accenno destro, 10, accenno sinistro, accenno destro, accenno sinistro, accenno destra, la casa gialla, destra 4, 10, attenzione, paglia destra, 20, al cancello, sinistra 1, salire, 10, per destra 3, lunga, per accenno sinistro, accenno destro, 10, accenno destro, 20, al muro, sinistra 4, meno, 20, accenno destro, 20, accenno destro, 10, per destra 4, alla casa rossa, sinistra 1, arca qua, 20, tutto pieno fino al dosso, alla casa, verso pieno, stai al centro, 10, accenno destro, 10, sinistra 4, per destra 4, sparca, bellissimo, bravissimo, accenno sinistro, 30, accenno destro, accenno sinistro, alle case, accenno sinistro, 10, alla paglia, accenno sinistro, 30, accenno sinistro, 10, sinistra 4, taglia, per accenno destra, per accenno sinistro, accenno destra, non tagliare, sinistra 4, 10, attenzione, inversione sinistra, non leva, bene, 10, accenno destra, a scendere, accenno sinistro, accenno destra, 10, all'antitaglio, destra 4, 10, attenzione, destra 2, meno, scendere, 10, accenno sinistro, accenno destra, 10, sinistra 4, molto sporca, toglia, scimosa, 150, dopo il palo, dopo il palo bianco, accenno sinistro, indosso, 10, sinistra 4, 10, attenzione, sinistra 3, molto sporca, alle case, no, alle case, sinistra 3, più, sporca, sinistra 3, più sporca, accenno destra, destra 2, vai, 30, per destra 4, 20, sinistra 4, per accenno destra, 20, sinistra 4, 20, attenzione, sinistra 3, scimosa, 30, tornante destra, tornante destra, scimosa, sporca, accenno sinistro, subito, tornante sinistro, 20, sinistra 4, meno, subito, subito, destra 1, lunga, 10, sinistra 1, 20, sinistra 3, lunga, portornante destra, 10, accenno destra, portornante sinistro, fine, generale torna Grazie.